Oh, è caduto un naso. Ben trovati, bucaccis, siamo sempre qua, vi voglio sempre bene. Prima che comincia questo video, come sempre, lasciate un mi piace, no sulla fiducia, facciamo che lasciate un mi piace e basta, perché ci vogliamo bene. Sul bene, lasciate un mi piace sul bene, sul bene. Ci siamo sempre chiesti se i neomelodici fondamentalmente erano la cosa più trash che potessimo trovare, ma in realtà non è così, perché non solo i neomelodici fanno cose obbrobriose. È uscita una cosa su YouTube Italia, che tra l'altro è andata in tendenza al primo posto per circa 2 giorni, e ve la voglio far vedere. Guardiamola insieme. Ma prima di cominciare ricordate di seguirmi su Instagram, mi chiamo youtuber pure là, e se volete su YouTube mi chiamo youtuber Diego, c'ho un canale che faccio concorrenza al canale 9, al canale 34. Ciao a tutti, follettini e follettine. Nananas con telefono in mano. Bentornati in questa nuovissima storia. Ah boh, ma poi io lo telefono, no? Ma chi è che mi chiama? Ah, ma è il mio amico Il contabile. cellulare risponde. Sto mettendo un po' di paura per questa volta, tengo un po' di ansia che comprare creature Shining. Pronto? Avete chi sto pronto? Ciao Mary tesoro, Io ma la doppiata Valentino, ve lo giuro, aspettate. ti va di venire a prendere un caffè a casa mia? È identico. Ciao Andrea, certo, però vengo solo se il caffè lo faccio io. Veramente a livello recitativo, proprio beautiful, spostati che passi. Ok tesoro, ti aspetto. Tra l'altro una cover molto semplice, immagino vicino citofono che tiene. Oh. No, ma non stacca tanto. Eccoti. Ma veramente state facendo? Cioè, se non scherzi, telecamere di scherzi a parte, fatemi sapere. Vado subito a preparare il caffè. È una puntata di The Sims. Eccomi. Il caffè in tazzo rosso. Tieni. Ma che sta? Ci dato 40 giorni. Poi tra l'altro con la maglietta che tiene addosso per la cover Is. Mary, ma lo sai a cosa stavo pensando? Che volevi fare un nuovo beatbox? Merita, fate una domanda, un cavallone. Mettelo un po' di zucchero però, sennò esce amaro. Scusi, ma facci prima mettere il contenuto della tazza in due cose lo zucchero? Consigli, Che lavoro di sta aspettando ancora che rispondi. Ecco, Dimmi Andrea. dopo lo zucchero si attiva. Che ne pensi se inventassimo una canzone di Follettina Creation insieme? Certo, tanto che solo che la mancava. Sì, sarebbe bellissimo. Madonna mia, premio Oscar! Non so capire se ero contento o ero avuto una paralisi, sono confuso. Come te la immagineresti? Allora, voi fate tutte le registrazioni, voce, musica, e poi mettete muto tutte le tracce e esportate. Io... Addirittura la domanda a $1.000.000. Io... Ho una zia che sta a Forlì. Vabbè, veramente, dopo questa penso che Sandu Ciorba sarà felicissimo di aver perso il podio del trash. Tappeto baci in poi. Follettina. Veramente io sono sconvolto. Io non so veramente cosa dire. Sta Brugino fastidio. Follettina. Caprello, con 80 anni però, io che cano un trazzo con concetti, capito? Che dire follettine e follettini? Ho le bamboline che sono le mie bambine. Sì, ma il problema non è questo qua. O fate cateching, oramai tenete n'età. Sono molto tenera, simpatica e carina. Mi stanno mancando i neomelodici, giuro. Voglio tanto bene alla mia sorellina. Ma sembra la musica che le pubblicità di scarpe che facevano sui canali liberi napoletani 20 anni fa. Follettina piccolina. Ok Google, qual è il metodo più veloce per morire? La regina di YouTube. E si chiesti a regina immaginatorista. Follettina bambolina. Vieni qui come anche tu. Sì, sto speruto, guarda, aspettavo l'invito solo. Follettina piccolina. Io volessi parlare con Chilo Genio che quel giorno si svegliò e disse ragazzi ma fa una cosa, chiudi il mio manicomio. La regina di YouTube. Follettina bambolina. Allora il problema non è voi che l'avete registrata, ma la gente che passava e vi voleva registrare. Che cazzo avranno pensato? Vieni qui come anche tu. No, veramente sconvolto. Volessi fare un bello caffè e un grande cicchetto di detersivo. Sono molto brava a preparare il caffè. A numero 1 erano 1,5 litri d'acqua cavolo in una tazza con 6 cucchiai di zucchero. Nemmeno cucchiaini, attenzione, 6 cucchiai di zucchero. Il mio cuore è dolce come il frappè. A me mi fa tenerezza sotto il punto di vista. Per la signora di casa, bascia da me. Che pure non gesteva cacao. Alle elementari mi prendevano di mira.
Ah no, mo che hai fatto sta cosa sicuramente ti hai guadagnato rispetto di chiunque. Invece adesso vedi il mio video La sentivi di vedere. come gira. E come gira? Sì, ma perché gira? Che è la domanda non sa da fare? Follettina piccolina, Non dagli una fastidio a fianco come ci ho dato. la regina di... Un'altra cosa che mi fa impazzire è che la rete te non mollona. Mi sembra un'altra palla in mezzo alle altre. Follettina bambolina. Il giorno che avrò un figlio non utilizzerà YouTube. A 4-5 anni gli permetterò di andare su YouPorn, su YouJits, ma no YouTube. Vieni qui con me anche tu, follettina piccolina. Come questo video è lunghissimo, come quando io a scuola ci stavo l'ora di storia. La regina di YouTube. Da notare il ragazzo che stava passando dietro, che sicuramente sarà aiutato a pigliare una falce dopo. Follettina. O balletto stavo aspettando. Dire papà Castoro. Follettina. Finalmente è finito, ve lo giuro che Barbara D'Urso un dolce amaro vicino a queste My Heart Will Gone. Io come sempre non so che cosa dirvi, lascia un mi piace a questo video perché è importantissimo e tagga i tuoi amici qua sotto. Io me ne vado per forza perché sto male, c'ho un conflitto interiore. Il mio bambino interiore si è appena ittato sotto una macchina solista. Vado ad ascoltare un po' i neurologi per compensare la cosa. Ma che sono arrivato? Questo progetto 2.3